Hi honey, hi, hi, hi Perché è un metodo infallibile Shanker in the world La fonetica era divertentissima Gli insegnanti Le professoris Tramite un impegno costante e una serietà Ho potuto sbobinare la matassa della lacuna grammaticale L'inglese per tutti Every night in my dreams When I find myself in time of trouble Love me Shanker, love me sweet Never let me go You're wrong, personal, Jesus No, rifacciamola, rifacciamola, la voglio di più No, che avevo detto prima, non lo ricordo più Thank you Shanker Thank you Shanker Thank you very much Thank you Shanker, a lot Thank you Shanker Thank you